Brutto il vestito Brutto il marito Comunque se io un giorno mi sposerò Direi no al prete, giochi o non giochi? Certo che gioco Che farai quando sarai grande? Il tiranno Wow, tiranno Con tutto il popolo ai tuoi piedi Precisamente Avrò una harem, degli schiavi E le torture ogni giovedì mattina Bello E tu? Beh, io... No, è idiota Dai, dillo No, non ti piacerà Io te l'ho detto, coraggio Vorrei essere un flan Un flan all'albicocca Ma anche senza niente Ancora tiepido in una pasticceria In vetrina Un flan? Come il dolce? Ma è ovvio Che altro vuoi che sia Non ci sono mille tipi diversi di flan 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 Ah, ma sì, un flan Ma è meraviglioso, è geniale Bene Giochi o non giochi? Gioco Bah Perché bah? È solo per quello che gli uomini sono pagati più delle donne Chi più merita, più ottiene Adesso a te Fammi vedere la patatina Non lo puoi fare Era la mia sfida Non mi puoi copiare Allora, giochi o non giochi? Gioco Tutto qua Ma non si vede niente Lo vedi? Noi siamo più furbe degli uomini È molto più semplice essere amici Tira la tovaglia Gioco Ora tu, più forte Gioco Allora, giochi. Ciao